Raghi, questa è la mia versione maschile e questa è la versione maschile della mia migliore amica Chi riuscirà a conquistare più ragazze? Robi, puoi smetterla di moverti così, è un po' ridicola Era sexy, era amiccante, mi stavo preparando sinceramente Ma che amiccante, pensa a rimorchiare Praticamente ti spiego come funziona Schiaccia sul mio profilo Così Ognuno ha un profilo personale e potete mettere mi piace o addirittura i super like Chi alla fine della prova... Ti ho messo il super like Grazie, perché chi alla fine della prova avrà più mi piace Vincere alla sfida, quindi ti ringrazio Oh, che carino mi hai dato il super like Aspetta, ma se ti do ti faccio vincere? Sì, sono già in vantaggio ragazzi Andiamo a prendere altri super like Ehi, dai, sai che cosa? Non te lo metto super, ti do un like così per far vedere come funziona Io ti ho tutto il profilo e... Le conquisterò tutte Ma che conquisterò tutte, vieni qua Sto ancora scorreggiando cuoricini E ci sarò un sacco di gente figa No, mi sa che qua siamo nel posto sbagliato Guardate quanti slenderi, quanta gente... Wow! Qual tiramux ha speso sto tizio? No, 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 no Qua, qua C'è troppa competizione Questo è proprio brutto Io ne ho trovata una Ho già agganciato Come hai già agganciato? Ehi, ehi, ehi Aspetta, aspetta Ma io non posso agganciare con il ragazzo Ciao Io devo agganciare con la ragazza Ehi, ehi Sarà più bella io, guarda me Mio, spostati No, aspetti, no Deve stare con me questa ragazza Io, ok E se è arrivato un altro Un terzo Ciao, eh, vabbè Questa è muscolosa Ma vi prego, ragazzi Devo prendere almeno qualche like Qualche like E tu? Certo, ti ha messo like Ma stai scherzando? Fai vedere, fai vedere quanti like hai Ancora uno, eh Ancora solo uno E anche Aspetta, aspetta Sto conquistando anche un ragazzo Il super like vale 50 No, non mi batterai mai Mi dispiace Sì, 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 sì Vedi, io sto conquistando anche questo ragazzo Non mi fermo solo Il ragazzo lo mette No, no Ti devi fermare alle ragazze Perché poi per i ragazzi Ci sarà un'altra sfida Altrimenti Ok Ma sono tutti muscolosi Ma io non ho neanche un pettolare di fuori Non è giusta Adesso Adesso vado a denudarmi Oh, oh Stati insieme Mi ha detto Che sembro figo Che sembro figo Però lei sembra una sprite Eh, non le ho detto che è bella Le ho detto che è un outfit creativo Perché ragazzi Cioè, ammettiamolo Ma cagare Le ho lasciato un super like Speriamo me ne dia uno Raga Raga Oh mio Dio Ti prego Me ne devi dare uno Mi devi dare un like Devo salire a 51 Raga Raga Sta tizia ha chiesto Se salgo in camera sua Con lei nell'hotel Io direi di scappare Raghi Ho cambiato server Perché la concorrenza era troppa Stavolta sono da sola E mi sono messa In questo punto qui Perché come vedete Tutti sono agli angoli Che ballano Quindi ho detto Magari qualcuno Si avvicinerà a me Mi serve solo Voglio aspettare un pochino Raghi Infatti mi si è avvicinata Una che sta ballando Ehi Che bello Allora Ci sono degli italiani Qui come abbiamo visto Anche prima Quindi Ehi Glielo voglio chiedere Ita Che fai tutta sola E a quanto pare Si Oh Perfetto Ma cercavo qualcuna Conquistare Sai Devo prenderti Quel Fastidiosissimo like Io sono disponibile Disponibile? Oh Anche io Però Mi servirebbe Il like Em Oh cacchio raga Forse l'ho chiesto troppo L'ho da solo Il mio fidanzato Scusa Ma come? Sono il fidanzato Quindi è così che si fa Raghi ho cambiato danza Sto cercando di sedurla Come fanno gli animali La danza della seduzione Del nuovo personaggio Vai Magari Magari funziona Sai Il mio fidanzato Mi ha appena lasciato Un momento serio Un momento serio Questo Il fidanzato L'ha appena lasciata Oh no No Come mi dispiace Ma perché? Una ragazza carina Come te Ho piatto tutto il giorno Ci credo Ha detto che il mio sedere Era floscio Oh no Che mostro Raga devo mentire Devo far finta Di essere un ragazzo A tutti gli effetti Altrimenti Non potrò mai vincere Questa sfida Ok Ok Sta andando bene Secondo te È moscio Ma non si chiedono Queste cose Ma signorina Un po' di decenza Devo comunque mentire Secondo Secondo me Sei molto carina Lasciami col cavolo Di like Ok Devo far finta Di mettermi assieme Con lei Non ci posso credere Mi sta ancora facendo domande Sul suo sedere Basta Senti te raga Non voglio perderci altro tempo Glielo chiedo Sarebbe carino Verti come fida Per fare anche In gelosire Il tuo ex Boh Bellissima Ottima mossa Da parte mia Senti prego Però mi devi lasciare Like Vieni Facciamolo in gelosire Però il like Eh No Come Cosa vuol dire No Cioè io Mi vuoi usare Senza darmi il like Prima facciamolo in gelosire Posso credere Una schiava Mi sta usando come schiavo Ah E questo qui Che sta già ballando Con un'altra tizia Eh Eh Oh raga No No Qui si prendono a colpi Io non c'entro niente Eh Dovamo litigare Amore Vieni qui Oh Non ci credo Certo E cucciola Balliamo anche noi Patatino Oh mio dio Il mio gatto Si chiamava così Va bene Balliamo Uè Guarda chi si vede Raga È arrivato Lo so fidanzato Oddio Oddio Continua a ballare Continua a ballare Culetto floscio Ovviamente Non ci credo L'ho davvero chiamata Culetto floscio Senti bello Sono con il mio nuovo Fidas Mamma In realtà ci siamo avvicinati Noi Oddio Sei venuto a toque Non hai capito Che non mi interessi più Sono con la mia tipa Ora Beh se devo dire A questo punto Si è più carina Questa qui nuova Che ti sei trovato Vabbè Comunque lasciamo perdere La tua tipa ti bacia Perché il mio si Oh no No Raga da qua Pazza Non sono pagata abbastanza Un like non è abbastanza Per baciare una tizia Ti metto un super like Sapete che cosa vuol dire Vuol dire altri 50 punti Ok subito Raga lo sto per fare Bacino Oh mio dio L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Basta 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 È durato già troppo Beh che schifo Io gli ho già detto Che ci ha perso lui Sfigato Tanto è un bullo Chi se ne importa Comunque Raga È arrivato il momento Il mio super like Sei stato bravo Raghi Mi ho super likeato Oh mio dio I cosettini che mi escono dal corpo di nuovo Quindi sono un totale di 100 like Fatemi vedere qua Oh mio dio Ma siamo davvero fida No Raghi forse ho la possibilità di prendere dei like gratis Sei Questa qui dovrebbe essere italiana Non so se sono fan O se mi piaccio Comunque lì Guardate un po' Chi c'è C'è Robi Lo posso spiare Sto parlando con una ragazza Non so ancora Se E quanti like ha Oh my god Robo sei così cute Oh grazie Io sono cute Ma non sarò mai bello come te Gentile Audace Sei da sogno Davvero Sei così romantico Wow Sei proprio l'uomo perfetto Ti metto un sacco di super like Non ci credo raghi Ha lasciato il super like a Robi Quella lì Io sono qui Diciamo che sono stata trovata da dei fan Sto cercando di lasciare like a tutti Così almeno magari me li restituiscono Quanti like ho io 100 100 Sono ancora in vantaggio Mi merito altri like Almeno altri due no? Cioè guardate Sta cercando di spillarle ancora di più i like Ma mi sembra il caso Magari diventiamo fida Oppure lei Wow Prima i like No raghi Un altro super like Non ci posso credere Sono nella cacca Sono rovinata Sono rovinata A più punti di me Io ne ho solo 100 Fatemi vedere quanti le ha lei 102 Di due like Dopo vincere di due like Dopo vincere di due like Devo trovarne altri Via La fuga Raga adesso scappa Come ho fatto io Dopo aver preso i like Io sono qui con le fan Allora Ragazzi siete tre Un like a testa E io vinco questa partita Raga io l'ho detto Raga io l'ho detto C'è anche quella ragazza Che è stata freggellata Da Oh mio dio Mi hanno dato un super like Oh mio dio Mi hanno dato un super like Io ci credo Ma stai scherzando Mi ha dato un super Allora Vale Non so chi tu sia Ma ai miei Appena fatto vincere Questa sfida Praticamente Quella ragazza Intanto che cerca Rob Non c'è Non c'è Non era Rob Allora nel frattempo Chiar ringrazio i fan Che mi hanno praticamente Dato un super like E quindi mi hanno fatto salire A 150 Sto cercando di Ricorare lei Mi dispiace Che Rob se ne ha dato A me piaceva molto E vabbè Era figo E gentile Ma Non era proprio come sembrava E le fan lo sanno Che quello era Roby Ecco appunto No Non era Roby È Rob Era proprio Il boy che volevo Perché sono brutta No Non sei brutta Sei molto carina Però Rob magari era già fidanzato Ah si Mi dispiace Raga mi dispiace Sto cercando di rincolarla Oh sei cute Tieni Raga forse Forse mi ha lasciato like Raga mi ha dato un altro super like Ok Ok Direi che la sfida Può finire qui E Grazie carissima Roby dove sei? Ro è arrivato il momento Della disparità Quanti like hai? Vediamo un po' Io ho spesso tanti cuori 252 Ok E tu? Addirittura Io mi ricordavo di averne solo 200 Aspetta 300 Alla faccia tua Alla faccia tua Ho vinto Sono io il miglior ragazzo Di tutta Roblox Non è vero È solo che tu hai avuto magari più tempo Hai avuto Corrotto pure le fan La tipa con cui ci provavo io L'hai corrotta Che schifo Schifo Alla faccia tua Ciao Ciao